da Mondello al centro storico per passare da Sfera Cavallo e anche dal Capo. Aggressioni, violenza comune denominatore di tanti quartieri di Palermo. Risse, rapine, aggressioni per futili motivi, anche per una precedenza non rispettata. Un rider selvaggiamente picchiato. Il capoluogo siciliano si riscopre violento e pericoloso. Quasi all'ordine del giorno si registrano episodi inquietanti. La control room istituita dall'amministrazione comunale sembrano scoraggiare più di tanto i violenti. Gli episodi continuano. Le gang non temono nemmeno le forze dell'ordine. Intanto 400 militari dell'esercito in tutta Italia, di cui circa una trentina a Palermo, saranno impiegati per rafforzare l'azione di vigilanza e di contrasto ai fenomeni criminali avviata nelle principali stazioni ferroviarie del paese, dove transitano giornalmente decine di migliaia di persone. Proprio nella zona della stazione centrale di Palermo negli ultimi mesi si sono susseguiti episodi di violenza e rapine denunciati anche dai frati minori della parrocchia Sant'Antonino. Il problema è che non si può pensare che sia solo questo della stazione, perché il nostro centro storico necessita di tante attenzioni e di una sorveglianza migliore di quella che attualmente c'è, perché diciamo che il cittadino viene abbandonato un po' a se stesso e deve provvedere da solo a trovare le soluzioni sulla criminalità che ogni giorno dilaga sempre di più nel centro storico di questa nostra benedetta e meravigliosa città. I 36 militari saranno sicuramente d'aiuto alla città di Palermo e soprattutto al centro storico, ma non basta. Noi abbiamo bisogno delle forze dell'ordine che hanno il polso della situazione, che conoscono i residenti, i cittadini, che sanno come muoversi. La domanda sorge spontanea: basteranno i militari a scongiurare l'allarme violenza a Palermo? Libero dal servizio si è lanciato tra le fiamme e la sua azione ha salvato 4 bambini ed un cane. È successo in un'abitazione di via Damareta ad Agrigento. Protagonista Santino Cosenza, 50 anni, sovrintendente in servizio alla Polfer. Prontezza, esperienza, senso del dovere lo hanno portato ad intervenire dopo aver notato una colonna di fumo visibile dalla stazione ferroviaria. Ad attirarlo le urla disperate di alcuni bambini. È andata bene, grazie a Dio, e quindi il primo pensiero è quello là di metterli in salvo, perché la situazione era abbastanza critica, come ripeto erano abbastanza presi dal panico, quindi tra pianti. L'altra situazione, insomma, aver sicuramente agito cercando di non farli inalare o quantomeno rendere minima l'inalazione dei gas, dei fumi, coprendoli e poi portandoli subito giù. Poi loro mi hanno seguito regolarmente, io ho solo preso poi in braccio la bambina più piccola di 2 anni, portandomela, insomma, e cercando di coprirla con le cose che erano arrivate. C'era anche il loro cane, un grosso cane che, insomma, abbastanza velocemente si è diretto verso le scale e ha preso la via di fuga. È stato un grosso spavento per tutti, fortunatamente, insomma, la tempestività, come le ripeto, sicuramente ha giocato un ruolo fondamentale più che altro. Un plauso al poliziotto che ha saputo esserci sempre. Queste le parole del questore Emanuele Ricifieri. Palermo si divide sulla 3 giorni che terrà impegnata l'intera città per festeggiare il magnate giapponese Kaoru Nakajima. Il miliardario ha scelto il capoluogo siciliano per una grande kermesse in onore suo e della sua azienda. Per la grande festa ha invitato in città circa 1500 persone. Ha riservato per intero sia il Grand Hotel Villegea che il Grand Hotel delle Palme dal 3 al 5 novembre, ma anche 3 alberghi minori per lo staff, ed ha anche affittato i 2 principali teatri della città, il Teatro Massimo e il Teatro Politeama. Socio fondatore di Amway, la piattaforma dove si vende praticamente di tutto in tutto il mondo, Nakajima è un imprenditore conosciuto come il tycoon del mondo asiatico. Aveva scelto di festeggiare a Palermo i suoi 70 anni, ma la pandemia glielo ha impedito ed ora vuole mettere in pratica il contratto già firmato in precedenza. Invece dei suoi anni festeggerà il compleanno della nascita della sua azienda, la cui costituzione è del 3 novembre, anche se lo statuto fu depositato il 9 novembre 1959. Una sorta di compleanno professionale per il quale Palermo si ferma per accogliere lui, la sua festa, ma anche la sua convention esclusiva e un incontro con tutti gli stakeholder locali che ha deciso di tenere con un grande ricevimento. Dunque 3 giorni e 3 ricevimenti ai quali si esibirà anche un Bocelli, il figlio del noto Andrea. Cene e incontri si terranno al Teatro Politeama, esibizioni e spettacoli al Teatro Massimo, ma se la città non sa scegliere se considerare l'evento un'occasione di promozione o una scelta dissennata che mortifica il nostro patrimonio, si dice invece chiaramente irritato il governatore Renato Schifani,
Schifani, che lamenta di non essere stato informato e mette in discussione l'opportunità di lasciare utilizzare in questo modo i gioielli di Palermo. Ma per il sindaco Roberto Lagalla l'evento avrà importanti ricadute sull'economia e per l'immagine della città. A Oliveri, il piccolo comune nel Messinese, il sindaco e gli amministratori sperimentano ogni giorno buone pratiche per tenere pulite strade e piazze. In bici, con una cassetta di legno, il sindaco Francesco Iarrera va in giro a raccogliere i rifiuti abbandonati. E lo faccio tutti i giorni, per tutto il giorno, cioè io mi sposto giornalmente con questa bici e tutte le volte che incontro una bottiglietta, una carta, la metto all'interno di questo cestino. La risposta devo dire che è buona, ci sono molti bambini che adesso mi vedono, insomma, basta uno sguardo certe volte e tu arrivi a raccogliere magari la bottiglietta che avevano lasciato a terra pochi minuti prima. Ma non si ferma il sindaco, ha trovato un altro modo per fare sport e combattere l'inquinamento. Io ho un gruppo di amici con cui vado a correre 2 o 3 volte a settimana e adesso già da un po', quando corriamo facciamo lo stesso tipo di lavoro che facciamo con la bicicletta, cioè raccogliamo i rifiuti. Oliveri conta 2000 abitanti. Se si pensa alle realtà metropolitane di Palermo, Catania e Messina, è difficile immaginare una soluzione dove si vive l'emergenza rifiuti. Io credo che sia replicabile su larga scala. Oggi potrebbe, ritengo, nascere un movimento che parte dal basso di cura degli spazi, cioè il cittadino che diventa una vera e propria sentinella degli spazi pubblici. L'esperimento del comune di Oliveri ha avuto il riconoscimento della giuria al premio per la mobilità sostenibile Urban Awards 2023. Il Catania torna alla vittoria e lo fa nell'ostico campo del Brindisi nel recupero della seconda giornata di campionato. Una vittoria salutare quanto importante per la compagine rosso-azzurra corsara con il punteggio di 2-0. Le firme di questo successo sono Di Sarao e Bocic, siglate nella ripresa. Primo tempo equilibrato, il Catania gioca con un baricentro molto alto, prova a far male alla difesa del Brindisi che a sua volta gioca di ripartenza. Non ci sono tantissime occasioni, i rossazzurri graffiano poco. La ripresa ricomincia con una doppia sostituzione in casa Catania con Bocic e Mazzotta che prendono il posto di Marsura e Castellini. Al 72esimo il Catania passa, Zammarini allarga sulla fascia e serve Chirico che scende fino alla linea di fondo e mette al centro per Sarao che di testa colpisce bene mandando la sfera nel set alla sinistra del portiere. Brindisi 0 e Catania 1 grazie al gol primo in campionato di Sarao. 3 minuti dopo i rossazzurri raddoppiano, Brindisi che prova a impostare da dietro arretrando fino ad Albertazzi che subisce l'aggressione di Sarao al punto da perdere il contrasto e così la palla arriva a Bocic che di destro insacca a porta vuota, raddoppio del Catania. Rossazzurri che forti del doppio vantaggio gestiscono il risultato senza rischiare nulla nel finale. 3 punti d'oro. Sono molto felice perché abbiamo tenuto quasi per tutta la partita il pallino e abbiamo avuto pazienza, siamo riusciti a trovare il gol, magari meno occasioni, però siamo stati compatti, lucidi e siamo riusciti a trovare il gol. Poi dopo il gol ci siamo sbloccati e vorrei che giocassimo con lo stesso piglio e coraggio che abbiamo avuto dopo il gol, no? Tanti fraseggi un po' più veloci, dobbiamo liberarci un po', non preoccuparci magari della classifica, stare sereni perché il campionato è lungo e alcune squadre riescono a trovare l'amalgama in breve tempo, alcune ci mettono un mese. Io è da giovedì scorso che ho delle sensazioni buone, dopo Monterosa abbiamo avuto una bella reazione tra di noi e quindi siamo sulla strada giusta, questo è il mio pensiero e oggi i ragazzi hanno dato dimostrazione che in questo ci ho azzeccato. Dobbiamo cercare di fare in modo di tornare a casa, riconquistare il Massimino, abbiamo questa partita domenica, poi la Coppa e poi un'altra fuori e cercare di riportare quando torneremo in casa un ambiente diverso che ci potrebbe dare grande aiuto e questo dipende solo da noi.